Differenze fra due film uguali, Corrado Costa, in alto, manca l'ultimo gabbiano, a destra, in alto, manca la parete destra, della casa, manca il fumo, della casa, in alto, manca il bottone del soldato, al polsino sinistro, in basso, sotto il fucile, manca l'erba, in alto manca il mare, manca il primo, manca anche l'alto, dei due gabbiani, in alto manca, in basso, chi non c'è, più ora grida. Certo che tu mi vedi e tu mi parli, che sai ridere, non so davvero come, fino a dove riesci a ridere e a parlare, e penso anche che con uno sforzo continuo, fatto subito, afferrandomi ai bordi del tavolo, posso sorridere anch'io, posso con naturalezza ricambiarti un sorriso, è solo come lo devo costruire, bisogna essere cauti a formarlo, se sbaglio la piega viene fuori magari qualcosa di buio e mostruoso, magari delle lacrime, e proprio agli angoli degli occhi, mentre tu volevi solo ridere, anzi ci riuscivi, quasi avessi un meccanismo interno. Ho solo acquistato una macchina e di continuo l'azionarsi, una resistente macchina di denti, tale da prolungare sorrisi per giorni, e io invece, privo di artifici, con le mie sole forze, pescando dove è possibile un riflesso, un tremito che agisca sulle labbra mie, senza sfigurarle soprattutto, e poi ascoltarti, che se riuscissi almeno ad ascoltarti, ma dentro questo attutimento, come posato in fondo al sommergibile, tutto assordato dai piccoli rumori della mia disperazione, è difficile capire le singole parole o ricordarsi di come fanno assieme una frase, quella che mi stai dicendo, ma da tutti questi schianti che mi rendono così sordo e disperato potrei trarre una tremenda forza, come una gioia, e rovesciare molte risate, a sapere invertire, commutare questo lavorio, questi rumori di ogni punto, di ogni istante. Dalle circostanze della frase Non sta succedendo più niente, non succede niente, non è mai successo niente, da miliardi di anni non succede, nella mia testa assolutamente niente, non potrà mai succedere, che sia dentro o fuori la mia testa, che sia sulla mia testa, come corona di polline, nube, monito in mane, oppure intorno, sotto la mia testa, tra i piedi, come rametto, addome di vespa tappograffiato, neppure sotto i piedi succede niente, ancora niente, negli ossari, nelle falde, nel buio minerale, per un sacco di tempo non succederà niente, niente di cui si possa dire è successo, è successa una cosa, una stupidissima cosa, un B, un B piccolo, anche la metà, anche niente, per errore, o seppure per errore, non succederà mai. Nei giornali ogni giorno lo ammettono, dentro e fuori le righe, nei laboratori lo confermano nel mezzo del massacro, se ti chini su quello, proprio riverso, affumicato in faccia, a cui stai per cavare il cuore, lui pure te lo sibila, nonostante la nostra professionale distruzione, dice, neanche sotto le bombe, nelle macerie, accade molto più di niente. dalle circostanze della frase